Buon pomeriggio, io sono semplicemente qui per introdurre la lezione che farà Bernard Manin, Terrorismo e Stato d'eccezione. Bernard Manin, gli chiedevo e mi ha detto che tutti gli italiani ma anche gli americani gli fanno sempre la stessa domanda se si chiama in verità, se i suoi avi si chiamavano Manin e venivano da Venezia, ma non gli risulta di avere avi veneziani, ma a noi ci piace pensare di sì. Bernard Manin è un politologo, professore, insegna alla New York University ed è il grande teorico della democrazia rappresentativa. Ha studiato molto i principi del governo rappresentativo, poi adesso vediamo che cosa ci racconterà nella sua lezione, ma alla fine gli farò io alcune domande, se qualcuno di voi poi vuole fargli domande facciamo anche domande aperte al pubblico. Lui ha riflettuto molto in questi anni su un concetto, la democrazia del pubblico, quanto vale il rapporto tra i leader e il pubblico, quanto influenza questo rapporto, come cambiano i criteri di rappresentatività, le forme e anche le strutture della politica dovuto a questo. Questi ultimi anni, quella che noi chiamiamo l'emergenza, terrorismo, l'eccezionalità, lo hanno portato a riflettere molto. Non è un caso che sia negli Stati Uniti, che è uno dei paesi su cui questa riflessione è stata più forte, su che cos'è lo stato d'eccezione, lo stato d'emergenza, la necessità di legislazioni emergenziali e particolari di fronte alla sfida terroristica. Io gli lascio la parola e poi la riprenderò alla fine appunto per fare insieme a voi un po' di dibattito. Grazie molte. Vorrei innanzitutto pregarvi di scusarmi per il fatto che non parlerò in italiano, ma non ne sono assolutamente in grado, per cui vi chiedo di tollerare il fatto che ci sarà una traduzione comunque. Inizierò la mia presentazione quindi mostrandovi alcune immagini. Vorrei smentire quello che fosse stato appena detto, ma comunque il titolo della mia presentazione riprende il titolo della Biennale di quest'anno. Io vorrei difendere in realtà il punto di vista secondo cui dobbiamo uscire dal paradigma dell'eccezione, dell'eccezionalità. Da un lato, se un paese come la Francia, ad esempio, dal novembre del 2015 ha dichiarato lo stato d'emergenza, lo stato d'eccezione, in questo caso diventa molto difficile uscirne, come lo possiamo vedere in questi giorni, ma d'altro canto, pensando che non sia stato dichiarato lo stato d'emergenza, non bisogna comunque utilizzare un dispositivo d'eccezione eccezionale nel caso si voglia far fronte al terrorismo. Per cui vorrei cominciare analizzando la situazione attuale in Francia e brevemente vorrei ricordare che lo stato d'emergenza è stato dichiarato nel novembre del 2015 in base a una legge che risaleva al 3 aprile del 1955, quindi all'epoca dell'Algeria. Non leggo tutta, ma forse sì, quindi leggo l'articolo. Lo stato d'emergenza può essere dichiarato e notate che le condizioni specifiche in caso di pericolo che risulti da attacchi gravi all'ordine pubblico, le condizioni sono precisate chiaramente dall'articolo in modo piuttosto preciso. Questo è un tratto, una caratteristica regolare comune ai dispositivi che vengono adottati in casi di eccezione. Ci vengono indicati casi d'eccezione che sono quindi specificati perché si vuole evitare che vengano utilizzati da attori politici a fini personali. Il secondo punto da notare è che lo stato d'emergenza viene dichiarato dal Consiglio dei Ministri, come è stato il caso in Francia nel novembre del 2015, ma in seguito può durare una dozzina di giorni, dopodiché deve essere prorogato dal Parlamento.
Quindi questo stato d'emergenza è già stato prorogato 4 volte in Francia. La fine prevista oggi cade il 15 luglio del 2017. Inutile sottolineare che tutto ciò è piuttosto strabiliante e contrario anche al principio di un pericolo, di una crisi temporanea o momentanea. Nel luglio del 2017 lo stato d'emergenza dovrebbe essere revocato e a questo punto saranno passati 14 mesi, ci saranno state 2 elezioni importanti che si saranno sviluppate nello stato d'emergenza. Ci saremo a questo punto abituati, ma questo non deve mascherare il carattere problematico, eccezionale comunque della situazione in cui viviamo attualmente. Vorrei spiegare ora perché i dispositivi del stato d'emergenza, come quelli adottati dallo Stato francese, ma anche da altri, perché questi dispositivi sono inadatti a rispondere alle minacce terroristiche a cui le nostre democrazie sono attualmente confrontate. A volte si dice che questi dispositivi d'eccezione, ne parlerò di alcuni di questi, dalla dettatura fino allo stato d'assedio francese, che è sicuramente il dispositivo più interessante per noi dopo la guerra mondiale. Generalmente siamo portati a considerare che questi dispositivi sono pericolosi perché non corrispondono alle norme dello Stato di diritto. Questa tesi secondo me però non è esatta, non è corretta. Diversi autori e anche autorità legate allo Stato di diritto hanno difeso l'uso di questi emergency powers, dispositivi d'eccezione. Vedremo come dopo. L'argomento che io vorrei sviluppare è concretamente questo. Questi dispositivi d'eccezione sono o non sono adatti alla minaccia terroristica quale noi la percepiamo, quale la comprendiamo ora? Nella prima parte del mio intervento cercherò. Ho dimenticato, scusate, di dire una cosa. Ho omesso di segnalare il fatto che quali siano gli effetti dei dispositivi d'eccezione francesi, quindi seguendo le miei lucidi gli effetti. Si tratta di autorizzare le autorità amministrative, il ministro dell'interno o prefetti, autorizzati quindi a prendere misure che restringono le libertà come circolazione perché viene dichiarato il coprifuoco, chiusura di certi luoghi, interdizioni a manifestare, perquisizione di giorno e di notte e quindi in questo caso le porte delle case vengono sfondate, e poi anche gli arresti domiciliari. Questi sono gli effetti, basta un'autorità amministrativa che lo decida, però c'è un controllo giudiziario che però viene esercitato dai tribunali amministrativi ed ex post, non ex ante. Se questi dispositivi non sono autorizzati, la loro legalità può essere contestata e poi comunque ci si può rivolgere al tribunale amministrativo. Evidentemente a questo punto tutto è già avvenuto in un certo qual modo. Questo limita ovviamente le garanzie di cui possiamo disporre. Per concludere questa parte della mia presentazione vorrei riprendere ed è quello che ci mostra lo stato d'emergenza francese. Lo stato d'emergenza è più facile da dichiarare che da revocare. L'abbiamo visto anche nella Terza Repubblica. Uno dei redattori della legge sullo stato d'assedio, votata nel 1878, Dufaux, lui ha affermato per primo appunto che lo stato d'emergenza è più facile da dichiarare che da revocare.
evocare. Quindi questa asimmetria pone evidentemente il problema di come uscirne e questo ci obbliga a concentrarci su questo, come uscire dallo stato d'emergenza e poi, e l'altra versante della tesi è, cioè dichiariamo lo stato d'emergenza soltanto se si riuniscono condizioni particolari, non quelle del terrorismo, quindi soltanto in caso in cui certe condizioni siano riunite. Due parole ora sulla dittatura romena. Vorrei precisare che la magistratura era una magistratura che deviava dall'ordine della Costituzione basata sulle abitudini, quindi magistratura romana, quindi con un solo titolare. Questo lo sappiamo bene. La seconda caratteristica è che questa magistratura era utilizzata, valeva per un tempo breve, per un periodo limitato, c'era comunque una certa incertezza di cui soffriva la magistratura romana. Il terzo elemento è quello che merita la nostra attenzione in particolare, è che la deviazione rispetto all'ordine repubblicano ordinario non poteva essere, lo stato di particolarità non poteva essere deciso da chi ne era interessato, ma doveva essere un terzo a dichiarare. Quando Cesare ha deciso dichiarato la dittatura, è stato alla fine del regime repubblicano. Quindi il fatto della presenza di una nomina dall'esterno è molto importante, manifesta un'ingegnosità istituzionale che è stata opera di qualcuno che ha fatto una lunga riflessione sicuramente sulle disposizioni d'emergenza, quindi in certi casi molto ingiustificata. Carl Schmitt ce ne ha dato vari commenti, non ha voluto capire e vedere che regolare i poteri d'eccezione non ha voluto utilizzare questa eteronomia per questo tipo di nomina da un ente esterno. Vorrei poi in un secondo tempo citare brevemente il fatto che esiste una istituzione d'eccezione anche nella tradizione anglo-americana della common law e nella tradizione quindi anglo-americana. I teorici post-Smith del stato d'eccezione, una cosa che loro omettono è che non parlano del pensiero che identifica il liberalismo costituzionalista all'ostilità del potere d'eccezione. Non è esatto, non è corretto, ne troviamo traccia peraltro in una teorizzazione, una riflessione, accettazione di questo particolare dispositivo che è la sospensione dell'habeas corpus in Inghilterra a partire dalla seconda rivoluzione, la gloriosa rivoluzione come viene chiamata quindi 1500 eccetera. Quindi questo ha significato in Inghilterra che l'esecutivo, in caso di problemi di sicurezza dello Stato, l'esecutivo poteva sospendere. No, è il Parlamento che sospendeva, quindi il fatto di decidere senza fare, giudicare senza avere discussione sul giudizio, quindi doveva prima presentarsi al giudice, se veniva autorizzato l'esecutivo, se l'esecutivo poteva emettere il giudizio, veniva sospeso, in presenza di una sospensione dell'habeas corpus veniva sospesa in un certo qual modo la Costituzione. Ci sono comunque degli elementi interessanti che permettono di sottolineare il punto che ho già enunciato prima, cioè che la giustificazione di questa sospensione, la sua accettazione, fa parte della tradizione anglo-americana, contrariamente a quanto si può pensare, e sicuramente anche fa parte di una tradizione costituzionalista e liberale di cui Langston, il giurista famoso, è stato uno dei portavoci più famosi nella storia inglese.
La citazione di Blackstone è la nazione rinuncia per un certo tempo alla sua libertà per conservarla per sempre. Quindi una seconda autorità, insisto su questo, una seconda autorità di cui l'attaccamento alla tradizione liberale costituzionalista non lascia dubbi, è Albert Van Dessay, che difende anche lui l'esistenza di questa disposizione nella Costituzione inglese, cioè dell'habeas corpus, ma in base a un argomento, a un ragionamento diverso, che io riassumerei come segue. Dicey afferma che la sospensione dell'habeas corpus non è una sospensione generica. Si è stato commesso un crimine e si è detenuti per motivo di ordine pubblico ordinario, o anche se l'habeas corpus è sospeso, non si ha comunque diritto ad essere sottoposti a giudizio, non essere detenuti senza giudizio. Sui motivi, è dato dai motivi di ordine pubblico, è soltanto, quindi gli arresti, gli imprigionamenti per questi motivi non sono più sottoposti quindi all'esigenza di essere portati davanti al giudice ed essere quindi giudicati rapidamente o liberati dalla prigione. Il secondo elemento del ragionamento di Dicey è questo. Nella visione di Blackstone c'era una sorta di compensazione tra la perdita di libertà momentanea e i vantaggi infiniti nel tempo che questa preservazione avrebbe reso possibile. Dicey fa un altro ragionamento. E la durata breve della sospensione dell'habeas corpus avrebbe dovuto rendere possibile la creazione di un sistema di accountability, di responsabilità ex post. Alla termine della sospensione le autorità esecutive dovevano essere considerate responsabili a livello penale e civile di eventuali eccessi che sarebbero stati commessi durante la sospensione dell'habeas corpus, durante la detenzione e nei confronti delle persone detenute. Questo elemento è estremamente importante, mostra in altro modo per quale motivo la durata breve può essere essenziale. In questo caso perché, l'argomento di Dicey, perché rende possibile la responsabilizzazione, la responsabilità e un inquadramento di quello che viene fatto nello stato d'eccezione. Dicey insiste sul fatto che quando la sospensione dell'habeas corpus è terminata, c'è un giudizio, viene messo il giudizio su quello che è stato fatto nel periodo d'eccezione, mentre quando le circostanze ormai sono tornate normali. Nota che quello che decide il giudice o il giurista, che si riuniscono una volta passate le condizioni pericolose, può essere molto diverso da quello che delle autorità nel momento della crisi rispetto a quello che loro possono aver deciso come necessario. E il secondo giudizio, la sentenza che viene decisa dal tribunale, un tribunale che si riunisce nella calma, è questo il giudizio che dovrebbe essere determinante e quindi essere riferito e portare alla responsabilità delle autorità. C'è una terza disposizione poi che appartiene alla tradizione francese, è lo stato d'assedio. L'ho appena citata prima. Avrei forse dovuto iniziare da un terzo elemento, comunque in realtà questo è l'ultimo, che si riferisce più che altro alla lezione dell'operazione. Comunque, per quanto riguarda lo stato d'assedio francese, è stato uno stato d'assedio politico che poteva essere dichiarato in circostanze predeterminate. Le circostanze in questione sono cambiate nel corso del XIX secolo. Nel 1849 e nel 78 la legge viene votata in realtà da repubblicani
attaccati, legati allo Stato di diritto e al principio del regno della legge. Sono repubblicani liberali che pensano che regolamentare lo stato d'eccezione dispensa dal votare in modo improvvisato leggi d'eccezione. Quindi la decisione è presa in base a una ispirazione liberale. Si può e si deve decidere in anticipo delle misure da prendere quando ancora la minaccia non è presente. Questa è la tesi secondo il quale ci siano appunto stati d'eccezione anche nella tradizione liberale. Tuttavia, rispetto alle condizioni di dichiarazione dello stato d'emergenza, attiro la vostra attenzione sulla differenza fra le due leggi. Vedrete nel primo caso 1849, Seconda Repubblica, quando è stata creata questa disposizione, poteva essere dichiarato il caso di eccezione in caso di pericolo imminente per la sicurezza interna e esterna. Veniamo alla Terza Repubblica, 30 anni dopo, la legge trova la formula del 49 troppo vaga, lascia troppo spazio alla discrezionalità dell'Assemblea, quindi questa legge specifica, il legislatore specifica più precisamente le condizioni che possono giustificare lo stato d'assedio in caso di pericolo imminente legato a una guerra straniera o una insurrezione a mano armata. Una guerra straniera e una insurrezione a mano armata sono situazioni relativamente osservabili, ma bisogna sempre qualificare le situazioni, però è bene comparare il pericolo imminente per la sicurezza interna e esterna, che lascia molto più spazio all'interpretazione e alla discrezionalità delle istituzioni rispetto invece alla precisazione che deve esserci il rischio di una guerra straniera o di un'insurrezione a mano armata. È un'istituzione, lo stato d'assedio, utilizzato peraltro in modo massiccio durante tutta la guerra mondiale in Francia. Lo stato d'assedio è stato dichiarato al momento della dichiarazione di guerra, agosto 14, ma la nostra attenzione deve andare al fatto che lo stato d'assedio è stato poi tolto soltanto il 12 ottobre del 1919. L'armistizio, ricorderete, è stato firmato l'11 novembre del 18. Il Trattato di Versailles, Trattato di pace, è stato poi firmato nel giugno del 19. Quindi dobbiamo considerare che è sicuramente più difficile da revocare, da togliere lo stato d'assedio che da decidere. È più incontestabile di un armistizio, di un trattato di pace. Anche il Clemenceau voleva conservare lo stato d'assedio perché questo gli avrebbe permesso, attraverso una clausola addizionale, avrebbe permesso di controllare la stampa e quindi controllare anche i negoziati post Versailles. Questo merita la nostra attenzione, non soltanto perché lo stato d'assedio è più facile da dichiarare che da revocare, ma anche perché anche in presenza di linee di demarcazioni particolarmente evidenti e poco soggette a interpretazione e a controversie, come la firma di un armistizio o di un trattato di pace, non bastano neppure loro necessariamente per toglierlo, per revocarlo. Vorrei concludere su questa prima parte del mio intervento dicendo che, attirando la vostra attenzione su questa tabella. Non sono un asso nel PowerPoint, però vorrei comunque dirvi che esiste una struttura comune sottostante ai vari meccanismi, ai vari dispositivi d'eccezione che comportano tre elementi essenziali. Questi dispositivi, prima di tutto, autorizzano deviazioni rispetto all'ordine costituzionale ordinario. Queste deviazioni possono essere o di ordine procedurale, quindi rispetto ai metodi decisionali di presa di decisione, nomina di un magistrato
ad esempio come nel caso romano, o deviazioni sostanziali, cioè deviazioni rispetto a quello che può essere deciso sotto ordine della Costituzione, ad esempio la detenzione senza giudizio, nel caso della sospensione dell'habeas corpus è una decisione, è una deviazione sostanziale questa. Non c'è cambiamento procedurale nel caso della legge marziale, di cui non ho parlato, e così pure nel caso dello stato d'assedio c'è la procedura, il lato procedurale, ma anche la sostanza. Quindi gli elementi comuni sono rappresentati dalle condizioni. In effetti questi dispositivi prevedono che la revoca, la proroga sia data se alcune condizioni speciali particolari sono riunite. Quindi vengono specificate queste condizioni dalla legge. Ho parlato della procedura di nomina dei dittatori a Roma. La nomina esterna rende più complicata, impedisce le manipolazioni rispetto alla disposizione d'eccezione. Negli altri casi ci sono condizioni specificate nella sostanza, come ho detto prima, rispetto alle condizioni in caso di minaccia per la sicurezza interna e esterna. Questa è stata la versione più lassista, e poi la guerra straniera e l'insurrezione nella versione più rigorosa. Tutto ciò però dimostra che e poi c'è anche il limite temporale che ritroviamo in tutti questi dispositivi. Questa è l'ultima parte della tabella. Comunque, rispetto a questa osservazione c'è posto nel pensiero costituzionale e liberale anche di dispositivi d'eccezione di cui non è importante determinare la durata. Se è vero che i dispositivi d'eccezione e che la tradizione costituzionale liberale accetta sono limitati nel tempo, specificati in modo vario, cioè precisati anche da limiti temporali, non è comunque evidente che le crisi effettivi, gli eventi concreti si prestano poi a una certa brevità, a un approccio temporale. Non soltanto si parla di carattere temporale. Immaginiamo che un dispositivo d'eccezione precisi la durata del suo effetto. Se le circostanze in questione non sono scomparse, va prolungato questo dispositivo, ma se il dispositivo è prolungato ad interim, c'è un uso perverso del dispositivo. Se i dispositivi non sono prolungati, in questo caso non servono più a nulla. Dobbiamo aggiungere inoltre che la fine delle circostanze eccezionali è a sua volta un qualcosa di molto contestabile, come mostrato dall'esempio parossistico della Prima Guerra Mondiale. Vorrei anche sottolineare il fatto che il terrorismo, quale lo conosciamo ora noi, ha poche probabilità di essere considerato come un fenomeno temporaneo. Ci sono tre motivi fondamentali che lo spiegano. Prima di tutto una ragione storica, che non è forse quella determinante, ma che ha comunque un certo peso. Quello che ci insegna del terrorismo l'approccio storico è che è un fenomeno particolare, singolare, che ha un carattere, nelle nostre democrazie, un carattere ricorrente. Il terrorismo è un fatto che opera, lo vediamo, opera a ondate. Quindi nella storia moderna ci sono state 4 ondate di terrorismo: quella anarchica alla fine del XIX, inizio XX secolo, prima della Prima Guerra Mondiale; la seconda ondata, quella del terrorismo anticolonialista dal 1920 fino agli anni 60, poi una terza ondata, il terrorismo di estrema sinistra nell'America Latina, in Francia e in Germania come in Italia e in Francia, e poi alla fine, come ultimo, negli anni 60-70, l'ondata
che risale appunto agli anni 70, inizio 80, con la rivoluzione iraniana, quindi questa ultima ondata di terrorismo. Gli ultimi fenomeni, le insurrezioni, non presentano questa struttura ricorrente e quindi con varie ondate. È specifico di questa attività particolare, questa modalità d'azione politica violenta rappresentata dal terrorismo. Dobbiamo notare che queste ondate di terrorismo si manifestano nei vari paesi in presenza di azioni che hanno tratti comuni fra di loro, che durano più a lungo rispetto alle varie organizzazioni che operano in questi momenti. Questa differenza tra queste ondate e le organizzazioni che perpetrano queste azioni è ricorrente, regolare. Non è facile da capire, non abbiamo ancora analisi sociali definitive sui motivi per cui questa forma di attività ha questo carattere ricorrente che altre attività violente non hanno. Però il fatto è che questi caratteri li possiamo individuare. Facevo la distinzione tra le organizzazioni che non durano a lungo mentre le azioni durano di più. Vediamo Al-Qaeda, Daesh, l'ISIS, queste organizzazioni hanno appunto queste caratteristiche, quindi è abbastanza evidente. Le ondate terroristiche non presentano caratteri comuni nel corso della storia. Vorrei parlare 2 minuti su queste caratteristiche. Gli atti terroristici sono atti violenti commessi contro civili o comunque non combattenti, ma ideati per avere un impatto su pubblici più vasti rispetto alle vittime dirette. È questo che rappresenta la caratteristica specifica dell'attività violenta. Questi pubblici più ampi, gli effetti ricercati per ognuno di questi sono quindi differenziati. Gli atti terroristici hanno lo scopo di intimidare l'avversario, creare uno stato di paura, ma anche incoraggiare e mobilitare i possibili sostegni, esponendo le debolezze dell'avversario e dominandolo, obbligandolo a reagire in modo eccessivo, che susciti in questo modo un'opposizione. Terzo obiettivo, invitare presso i fautori della causa il desiderio di imitare l'azione commessa. Le caratteristiche materiali dell'atto riflettono l'importanza data a questi vari effetti sulla percezione del pubblico. I terroristi scelgono bersagli, modalità d'azione per ottenere la più grande pubblicità alle loro azioni. Le caratteristiche del terrorismo sono quindi irrevocabilmente presenti negli attentati dell'ultimo decennio, li troviamo anche alla fine del XIX secolo e nelle ondate di terrorismo precedenti. La pubblicità, il carattere spettacolare, la spettacolarità sono elementi fondamentali, anche se nell'attuale ondata di terrorismo il livello di danni è aumentato rispetto a quello che poteva essere l'importanza di queste azioni all'inizio. Un esperto del terrorismo diceva che per caratterizzare il terrorismo prima di Al-Qaeda aveva detto: i terroristi vogliono molti spettatori ma non fare troppi morti. Nel caso del terrorismo religioso, questa ondata più recente, la preoccupazione di fare un numero importante di vittime invece sembra essere più evidente, più forte. Potremmo dire quindi che il terrorismo utilizza la pubblicità per compensare fino a un certo punto l'asimmetria dei danni e l'asimmetria delle forze. Il terrorismo è una modalità d'azione politica caratterizzata da attori più deboli rispetto ad attori più forti, su questo non c'è dubbio. La spettacolarità dell'azione vuole compensare questa asimmetria di forze attraverso l'amplificazione della pubblicità. D'altronde il carattere
spettacolare di queste azioni contribuisce a spiegare perché le azioni terroristiche tendono a prodursi nello stesso periodo contemporaneamente in vari paesi, mentre questo non avviene per azioni violente che non cercano impatto pubblicitario, come i conflitti armati che contrappongono eserciti regolari o irregolari. Quindi il tirocinio, l'imitazione hanno un ruolo molto importante in questo tipo di comportamenti e di attività. Quindi le ondate precedenti di terrorismo, di atti terroristici in base a analisi comparative sono durate una generazione, qualche decennio, e questo suggerisce che fossero legati ai cicli di vita, momenti in cui la successione delle generazioni comportava la scomparsa di una modalità d'azione perché i fantasmi, i sogni dei genitori non ispiravano più i figli e la generazione successiva. Ma non si sa bene quali siano i meccanismi che conferiscono una struttura quasi generazionale ai fenomeni terroristici. Comunque sia, è bene aggiungere, come prima ragione storica per cui il terrorismo che noi conosciamo rischia di essere duraturo, il ruolo dei racconti religiosi, degli dibattiti che cercano di capire quali siano le motivazioni religiose, le circostanze socio-economiche a causa della genesi di questo terrorismo, per conoscere quindi quali possano essere le parole d'ordine, i dogmi religiosi. Quindi evidentemente le fedi religiosi hanno come caratteristica in questo caso di essere durature e resistenti alle smentite dell'esperienza. Questo è un primo motivo che ci spinge a credere che il terrorismo non sia destinato a terminare rapidamente. Poi ce n'è una seconda che ci fa pensare che la minaccia terroristica non sia destinata a scomparire a breve termine, cioè data dalle strutture organizzative di queste entità. Sono attività nell'ondata attuale che combinano un certo grado di centralità e un elevato grado di decentralizzazione. Sicuramente all'inizio c'erano ordini da parte di Al-Qaeda o dell'ISIS, c'era un elemento centralizzante, ma c'è anche un elemento di dispersione, di mobilitazione di attori ai cui viene lasciata l'iniziativa. Questo ha avuto diverse conseguenze, in particolar modo il carattere è così un po' dispersivo della minaccia, fa sì che Daesh, ISIS, quindi neanche distruggere queste entità garantisce la fine del terrorismo, anche se la direzione centrale dell'ISIS o di Al-Qaeda avessero avuto un ruolo decisivo, i bersagli non sarebbero, non avrebbero potuto essere così sicuri da abbassare la guardia. Quindi la dispersione dei gruppi terroristici rende molto difficile il compromesso politico. Immaginiamo che dei paesi arrivino a un compromesso con la direzione di Al-Qaeda o ISIS. Questo accordo, sottoscritto con attori il cui controllo è incerto, non sarebbe una garanzia sufficiente a far pensare agli stati bersaglio far decidere gli stati a rinunciare alle loro misure di sicurezza. Quindi bisogna continuare a mantenere le misure perché la minaccia non diminuirà rapidamente. Poi c'è un'altra ragione ancora più decisiva di non costruire organismi di difesa dando per scontato una certa forma organizzativa di queste organizzazioni, ed è epistemologica. Sarà difficile determinare precisamente, esattamente quando sarà finita questa minaccia. Contrariamente a guerre e invasioni, le ondate di terrorismo non hanno linee chiare che delimitino inizio e fine della loro attività. Le ondate terroristiche finiranno, ma noi lo sapremo retrospettivamente e dopo che sarà passato molto tempo. Questo vale per il terrorismo in generale,
e in particolare in un contesto transnazionale. Il contesto transnazionale esacerba quello che io ho definito come la difficoltà epistemologica. È difficile determinare quello che potremmo o dovremmo considerare come la fine del pericolo per un certo paese. Immaginiamo ad esempio che la Francia, dopo aver dichiarato lo stato di emergenza e averlo mantenuto a lungo, anni e anni, non abbia avuto più attentati per anni. È uno stato ipotetico. Immaginiamo che lo stato d'emergenza duri degli anni per far fronte appunto alla minaccia, ma sperando di aver fine a un certo momento. Immaginiamo che duri 10 anni, un periodo lungo. Avere un dispositivo di eccezione per 10 anni è un tempo lungo e in questo periodo non succeda nessun attentato. Nello stesso periodo immaginiamo che ci siano invece attentati a Londra o a Karachi. Chi deciderà? Come si potrà decidere che bisognerà a questo punto revocare lo stato d'emergenza in Francia? Potremmo dire che cosa conterà, che cosa sarà il segnale per dirci che è il momento di togliere questi dispositivi. I dispositivi non hanno questo tipo di funzione. Penso che sia importante porla la domanda, perché per ora è ancora senza risposta. Si può rispondere in un modo o nell'altro, ma in ogni caso non c'è per ora una risposta definitiva a questo. Quindi, se è vero che noi non abbiamo motivo di pensare che l'attuale ondata di terrorismo terminerà in un tempo limitato, allora bisognerà non ricorrere al paradigma dell'eccezione. Ritorno all'Italia, non bisogna ricorrere al modello d'eccezione, ma piuttosto ad altri modelli di ragionamento. Se il terrorismo, abbiamo motivi di pensare che il terrorismo è destinato a durare, allora dovremmo avere motivo di pensare che sia un'attività, utilizzo un termine neutro, quindi dobbiamo concepire il diritto, lo Stato di diritto, dobbiamo per questo smettere di pensare e di trattare il terrorismo come il parossisma del male. È un male evidentemente, ma la questione è consiste nell'analizzare il tipo di attività per capire qual è il trattamento che dobbiamo riservarle. Quindi se il terrorismo non ha motivo di essere trattato come una circostanza temporanea, c'è forse un altro modo di concepire la sua eccezionalità e il suo carattere speciale. È un'attività speciale che rispetto ad altre incriminazioni del diritto penale merita un trattamento particolare. Però mi sembra che questa sia una delle vie possibili da utilizzare per uscire dal paradigma dell'eccezione, contrariamente a quello che viene detto. Si dice, come fosse un'accusa, che l'eccezione diventa la regola. Ma vorrei dire che è giusto che diventi una regola, perché venga regolato. L'attività in questione è un'attività duratura, quindi deve essere inserita nel nostro sistema di diritto penale. E lo scontro, il conflitto rispetto al trattamento attraverso il diritto penale sembra, quindi questo approccio sembra più adatto. L'eccezionalità varia secondo del tipo di attività e non rispetto alla durata. Un secondo elemento a cui si fa appello, che vorrei evidenziare, è questo tipo di ragionamento che è stato inventato dalla Corte Costituzionale tedesca negli anni 60, credo, e che è molto più diffusa presso le Corti Costituzionali europee e che è il principio del controllo della proporzionalità.
Questo consiste in questo. Il ragionamento significa che di fronte a un'attività particolare immaginiamo di trovarci in una situazione di conflitto tra due finalità dell'ordine costituzionale. Due finalità, ad esempio la libertà e il mantenimento dell'ordine pubblico. C'è un conflitto, riconosciamo che c'è il conflitto, c'è un modo di ragionare su questo conflitto che consiste nel porsi tre domande. Cioè bisogna domandare che le deviazioni rispetto a uno degli obiettivi della libertà, ad esempio, sia giustificato dall'apporto che dà invece all'altro principio. Questo è il principio della proporzionalità nel suo uso generico. Se bisogna trattare in modo speciale l'incriminazione terrorista e deviare da altri principi del diritto penale, nel caso di questa incriminazione, bisogna poterne spiegare le ragioni. Ci sono forse le buone ragioni nel voler mantenere, ad esempio, l'arresto di polizia, ci sono buone ragioni per accettare controlli nelle comunicazioni, ma queste ragioni devono essere articolate e non lasciate alla discrezionalità di autorità che hanno un potere d'eccezione. Il carattere proporzionale è un'invenzione perché si proporziona la deviazione rispetto al trattamento ordinario, rispetto alle necessità, tenendo conto delle necessità dell'attività particolare in questione. Tengo molto al termine attività perché voglio che sia un termine neutro. Ci sono altri due modi. Possiamo anche richiedere la prova che la deviazione sia adeguata e necessaria, però adatta nel senso che deve raggiungere l'obiettivo. Abbiamo molti esempi di disposizioni e misure antiterroristiche che sono semplicemente una gesticolazione e che hanno un impatto sul confronto col terrorismo assolutamente limitato. Possiamo esigere invece, in questo meccanismo che va al di là dell'eccezionalità, possiamo anche considerare che sia necessario richiedere la prova che i mezzi o le deviazioni richieste raggiungano l'obiettivo. Terzo elemento, togliere la prova provare che non c'è altro mezzo meno costoso in termini di libertà, altri mezzi per ottenere lo stesso obiettivo. Quindi c'è una seconda linea che possiamo utilizzare e che utilizziamo, d'altronde io non la invento, non l'ho inventata, cerco solo di sistematicizzarla, della considerazione del terrorismo come attività speciale, con caratteri di specialità. Quindi l'uso preventivo delle incriminazioni penali è uno dei primi problemi, dei problemi maggiori, cioè l'uso di queste misure per affrontare il terrorismo. È quello che fa la Francia e altri paesi. Usiamo lo sistema penale per azioni che ancora non sono state commesse, ma che sono semplicemente minacciose, che rappresentano una minaccia, quindi in via anticipatoria. Si può far valere il fatto che tutto ciò rimette in causa uno dei fondamenti del diritto penale, cioè che non si può essere condannati per atti non ancora compiuti, ma quello che possiamo reperire nella pratica effettiva, che sembra normativamente promettente, è distinguere gli atti dannosi, pregiudizievoli, dagli atti preparatori ad atti pregiudizievoli o a illeciti. Ad esempio, gli atti pregiudiziali sono l'esercizio stesso della violenza, ma non è certo che ciò che precede la violenza non contenga un elemento di azione. Le persone che si preparano un attentato compiano azioni, mi esprimo in modo rudimentale, ad esempio acquistare esplosivi. Acquistare esplosivi è un'azione che non comporta ancora danni, non è ancora pregiudizievole, ma può essere criminalizzata, e considerare che è un atto. Se questo atto viene compiuto, si può ritornare ai basi, ai fondamentali dello Stato di diritto penale,
cioè bisogna incriminare le persone, gli individui che hanno commesso atti anche in fase preparatoria, ma che sono comunque atti pregiudizievoli. Non sono queste solo proposte. Io prendo i vari elementi che ritrovo, che si trovano già nelle varie democrazie, che vanno però sistematicizzati per poter uscire dal paradigma dell'eccezionalità. Dobbiamo considerare il principio della responsabilità delle azioni individuali e non come certi teorici hanno proposto, cioè non tornare a una valutazione della pericolosità dell'individuo. La pericolosità sulla base di principi statistici, perché certe categorie sembrerebbero più suscettibili di altre di commettere infrazioni, crimini di tipo terroristico. Quindi questo sì sarebbe la negazione dello Stato di diritto e del ruolo del diritto in materia penale, cioè ritornare alla nozione della valutazione, della stima statistica della probabilità di commettere un atto terroristico, per poi dell'incriminazione per trattamenti speciali come ad esempio sorveglianza. Su questo punto dobbiamo sapere che solo le azioni individuali, anche se preparatorie ad atti pregiudizievoli e non atti pregiudizievoli in sé, il principio è solo le azioni individuali sono passibili di un trattamento attraverso restrizioni di libertà e non la probabilità statistica di commettere tali atti. Grazie. Professore, le farei io due domande, se poi qualcuno si vuole segnalare per una domanda. Le porterei le domande più fuori porterei più sull'attualità e fuori da quello che lei ha detto. Mi viene da chiedere, lei non crede che... Sì, esatto. Le chiederei, lei non crede che la politica, immagino per esempio la Francia, quando François Hollande ha dichiarato lo stato appunto di emergenza in Francia, abbia pensato che questa, più che una risposta reale che riguarda la legge, le istituzioni, sia una risposta mediatica, cioè che è un simbolo a cui si ricorre perché dal punto di vista della risposta simbolica è il più forte che ci può essere, e quindi è ancora più difficile uscirne perché si ammetterebbe che a quel punto non si è disarmati. Sì, sono assolutamente d'accordo con questa prospettiva. Aggiungerei anche due cose, e cioè che in un momento di crisi come nel novembre del 2015 in Francia, non sarebbe stato realistico, che c'è stato un bisogno anche di simboli. I simboli della rassicurazione sono stati utili perché il panico determina effetti di ordine pubblico temibili, non è futile, non è superficiale voler produrre simboli durante un certo periodo, ma non come modo per trattare la situazione, per affrontare la situazione. L'uso del governo francese, non voglio dare lezioni, sarebbe fuori posto, non voglio neanche giudicare il governo, penso però che sia stato un errore, ed è un errore mantenere questa disposizione. Qui non vale più il simbolo, 14 mesi dopo, 18 mesi dopo, non si tratta più di simboli. Un giorno
Ci potremo quindi separare uscire da questo stato d'eccezione, l'uso indebito dei simboli è quello che la teoria del controllo, della proporzionalità cerca di eliminare per l'appunto, cioè bisogna provare che la deviazione proposta è efficace, se no produrrà e allora produrrà elementi effettivi, ma bisogna farsi questa domanda, però forse non sono stato abbastanza chiaro. Il contenuto è questo: c'è l'onere della prova e deve essere data e attribuita a coloro che chiedono delle restrizioni alle libertà. La lotta al terrorismo, la diminuzione del terrorismo va valutata e non devono essere semplicemente proposti appunto queste misure mediatiche. Noi riflettiamo in questo momento a questo. I politici attualmente sono molto suscettibili e utilizzano facilmente la gesticolazione per questioni di popolarità personale, non solo di politica. E questo è assolutamente contrario. L'incorporazione dello Stato di diritto, appunto, bisogna considerarlo e mantenerlo sempre alto. Alterniamo le domande. Una domanda lì. Buongiorno, vorrei capire qual è stato l'effetto di questo stato di emergenza sull'opinione pubblica e sull'opinione dei funzionari francesi verso lo Stato, verso il sistema di Stato e soprattutto nel contesto delle elezioni presidenziali che adesso avranno luogo tra poche settimane. I sondaggi, noi abbiamo essenzialmente gli esiti di alcuni sondaggi, hanno indicato, anche se da un po' che non ne vedo, che la misura della dichiarazione dello stato d'emergenza era popolare, ma non è sorprendente la reazione dell'opinione, quella che ci si poteva aspettare, cioè di sostegno a queste misure. Ora, l'esistenza dell'istituzione si è un po' indebolita. Molte persone non sanno neanche più che siamo ancora in una situazione d'urgenza, in uno stato d'urgenza. Ci si è abituati a questo, quindi immagino che il livello di approvazione non è variato, ma diciamo, la sensibilità rispetto a questo è cambiata. Dobbiamo però vedere quale sia la percezione dello stato d'urgenza nelle categorie statistiche della popolazione più suscettibili di essere interessate per queste misure, quindi in caso di perquisizioni, di arresti domiciliari. I domiciliari sono uno dei problemi fondamentali che ho cercato di risolvere con qualche elemento, cioè le misure di restrizione della libertà non colpiscono in modo uguale alle varie categorie di popolazione, per cui questo punto evidentemente è capitale, perché le incriminazioni per terrorismo e per questo le incriminazioni devono avvenire per categorie di azione, non per categorie secondo l'abitazione, le periferie. Certo, la probabilità che ci siano più incriminazioni nelle periferie è più alta, ma bisogna rimanere fedeli al principio che solo i comportamenti individuali devono portare a controlli e a incriminazioni e non le statistiche. L'impatto sulla percezione di queste categorie è cruciale. Aggiungerei anche, perché questo ormai è noto, che la percezione, cioè se una categoria della popolazione si sente interessata, colpita in particolare dalle misure eccezionali, questa categoria di popolazione non avrà più fiducia, non darà più fiducia alle autorità e non coopererà più. Quindi
L'abbiamo visto nell'Irlanda del Nord, è un fenomeno che è stato studiato a lungo. Il fatto di cooperare degli abitanti di certe regioni è stato essenziale. Questa cooperazione, per essere mantenuta per motivi non soltanto utilitari ma anche normativi, ma per questa cooperazione c'è anche una giustificazione pragmatica, cioè la cooperazione permette di mantenere la fiducia di ampie categorie della popolazione verso le autorità. Grazie mille. Volevo chiedere un po' questo paradosso ad entrambi, ovvero se abbiamo difficoltà a determinare la fine dello stato d'eccezione e allo stesso tempo però c'è una pressione mediatica continua, appena ci sono 4-5 morti subito le televisioni si illuminano d'immenso, quindi, e allo stesso tempo il terrorista o l'elemento centrale da cui parte il terrorismo è anche inconsapevole che quella persona sta facendo un attentato. Quindi questa autoalimentazione tra stampa e stato d'eccezione che si vorrebbe terminare. Come si risolve questo paradosso? Perché potrebbe essere infinito lo stato. È molto delicato l'argomento, però a volte non si dovrebbe considerare forse di non riportare più certe notizie. No, io dopo rispondo volentieri, ma sono più curioso di che cosa pensa il professore di quello che penso io. Ha trovato l'escamotage. Penso che la pubblicità sia uno degli elementi, volevo sottolinearlo già prima, è un elemento fondamentale, costitutivo di questo tipo di attività. Non possiamo deplorare, è precisamente la pubblicità che è alla base dell'attività terroristica, non tanto da fare danni per fare danni, ma in modo spettacolare. Quindi non riconoscere il carattere spettacolare, la spettacolarità e diciamo ridurre lo spettacolo sicuramente riduce l'attività di questi gruppi. Sappiamo le attività terroristiche per terminare terminano la loro energia, sono in realtà azioni ripetute che non portano a niente o non a molto alle effetti pubblicitarie. Quindi tutto questo sembra c'è un certo sfinimento anche nei protagonisti, nei autori di questi atti, però sopprimere la pubblicità non so come sia possibile. Anch'io avevo preparato una domanda su questo per il professore, cioè chiedergli, anch'io avevo preparato una domanda per chiederle quanto lei pensa che nella definizione dello stato d'emergenza, nell'urgenza che sente la politica di metterli, quanto influisca il sistema dei media e quanto la qualità del dibattito, come oggi nell'informazione, influisca sulla qualità della democrazia. Ma è una domanda un po' larga, se poi volete ci torniamo sopra. Ma quello che penso io è che ci sia effettivamente una responsabilità, tant'è che dopo l'attentato di Nizza è partito dalla Francia un dibattito se si dovesse, quanta visibilità dare agli attentati e che cosa fare, e se voi ci avete fatto attenzione le cose sono abbastanza cambiate, cioè soltanto 2 anni fa i proclami dello Stato islamico, dell'ISIS, si trovavano sostanzialmente su tutti i siti internet e sui giornali, così le rivendicazioni, i video, i famosi boia, eccetera, eccetera. Non è che non siano finite queste rivendicazioni, ma il sistema dell'informazione si è autolimitato e ha abbassato questo. La distinzione che secondo me ci sono stati certi eccessi, cioè c'era chi diceva non diamo più notizia di nulla,
Ma il punto, io credo che non sia possibile non dare più notizia di nulla, perché non dare notizia che ci sono 5 morti di fronte al Parlamento inglese, mi sembra che alla fine si va in una schizofrenia delirante, per cui la rimozione della notizia equivarrebbe alla rimozione del problema, cosa che non è possibile. Diverso è, e secondo me la mediazione, che in un certo senso si è quasi trovata naturale, diverso è invece mettere un limite che è tra informazione e spazio alla propaganda. Cioè, tutti quelli che oggi fanno attentati lasciano un video, un documento in cui rivendicano il motivo per cui lo fanno, eccetera, eccetera. Se ha notato, quella cosa lì sostanzialmente non appare più. Cioè non si fa anche pubblicità emulativa alle ragioni per cui ha fatto l'attentato. Poi è ancora molto aperta e in discussione la cosa, però c'è un restringimento di tutto quello che è considerato propaganda, di evitare lo spazio alla propaganda. Vuole aggiungere qualcosa? No, trovo che è stato molto persuasiva la distinzione fra pubblicità delle azioni violente e propaganda. Si può ovviamente limitare la propaganda, quello che mi sembra difficile da ottenere è mettere il silenzio sugli attentati. Fa parte dell'attività, mettere il silenzio non è concepibile, chiedere il silenzio, ma è come pregare nel deserto, gridare nel deserto. Si può aggiungere una cosa, oggi viviamo il mondo digitale, la capacità di diffusione delle immagini supera di molto anche la gestione che c'è, che possono fare i sistemi mediatici tradizionali. Vi faccio un esempio sempre partendo dall'attentato di Nizza. Nel momento in cui avveniva l'attentato di Nizza, la rete era piena zeppa di immagini in diretta di feriti, morti, grida, pianti, gente che agonizzava. Nessuna di queste immagini era su un sito internet o su una televisione, perché erano tutti oltre qualunque standard tollerabile da un'etica media delle redazioni. Nessuno mette un video di diretta in cui si inquadra una persona che ha perso le gambe, che sta morendo dissanguata, ma non verrebbe mai in mente a nessuno di metterla. Eppure c'erano decine e decine di video di persone che erano lì presenti, che avevano iniziato a fare dei Facebook Live o dei Periscope su Twitter, che facevano questi video. Io li ho visti, ho detto alla mia redazione perché ero presente, ho detto che non riprendiamo nulla di tutto questo, ma io ero sconvolto dal fatto che ci fossero persone lì, cittadini che erano scampati, perché se erano lì vuol dire che perché erano 10 metri più in là non erano stati investiti dal camion, persone che invece pensavano che far vedere l'atrocità fosse un modo di fare informazione, e questo aprirebbe un altro dibattito su che ci sono dei codici dell'informazione, che non è che chiunque abbia un telefono in mano fa informazione. E allora anche qui ci sono molte cose, molti di quei video, che ne so, i video dell'ISIS, il pilota siriano che stava messo in quella gabbia a cui danno fuoco con una scenografia, una sceneggiatura che sembrava hollywoodiana. Nessuna televisione, nessun sito internet l'ha messi, ma se voi andate oggi in rete ci sono centinaia di migliaia di liberi cittadini che hanno trovato il video che è stato distribuito in rete dalle agenzie propagandistiche dello Stato Islamico, che se lo sono rilanciato attraverso Facebook, condividendolo con tutti gli amici. Per cui ci sono ormai dei livelli anche di diffusione della propaganda, della paura, dell'atrocità e del terrore che sfuggono e ai legislatori e anche a tutto il sistema informativo. C'erano due domande, una qui. Allora, io ho due domande. La prima riguarda questo fatto. Nella tua critica allo stato di eccezione non mi è del tutto chiaro
quanto siano prevalenti gli elementi pragmatici, cioè il fatto che lo stato di eccezione non sarebbe efficace, o quanto siano importanti gli elementi normativi, cioè il fatto che lo stato di eccezione, come dire, comporta una violazione di diritti e una limitazione della libertà. Credo che ci sia forse un bilanciamento fra le due cose, ma non mi è chiaro questo bilanciamento. E il secondo punto che volevo chiedere riguarda l'ultima slide che hai presentato, quando hai distinto fra gli atti violenti da perseguire e gli atti precedenti che precedono alla violenza, ma sempre relativamente agli atti. Quindi tu escludi da elementi preventivi e quindi da azioni eventualmente preventive tutto ciò che riguarda invece le dottrine, la propaganda, la diffusione di materiali. Questo volevo chiederti. Bon, je peux peut-être répondre d'abord au deuxième point. Comincio dalla seconda domanda. No, non escludo la predicazione o elementi di diffusione della propaganda. Direi al contrario, per quanto siano, purché siano atti, che non siano calcoli statistici, ma che siano atti di cui si possano avere prove criminali, cioè dimostranti che sono atti, che ci sono prove presentabili alla Corte e al Tribunale penale. Se viene provata la diffusione della propaganda, di questa propaganda, Mario Calabresi ne parlava, questi atti comunque possono essere criminalizzati, sono azioni, anche se non hanno provocato danni. Si tratta ora di sapere fino a che punto e quali sono i tipi di azioni che possiamo considerare criminali, ma manterrei la linea di distinzione tra azioni e disposizioni o probabilità di azioni. Penso che lo Stato di diritto si giochi appunto sul mantenimento di questa idea di azione compiuta, anche se si tratta di azione preparatoria o se si tratta di azione di diffusione. Per quanto riguarda gli elementi pragmatici e quelli normativi, penso che la ragione per cui non li ho differenziati è che penso che si ricollegano gli uni agli altri, in particolar modo perché la durata ridotta dei dispositivi d'eccezione è quello che permette di controllare quello che viene fatto durante la loro applicazione attraverso l'anticipazione della responsabilità. Si può concepire quindi che se uno dei membri dell'esecutivo, prefetto, ministro, autorità, se uno di loro sa che dovrà render conto del modo in cui si è comportato durante lo stato d'eccezione, allora, e non è una questione di efficacia, è soltanto un problema di preservazione delle norme conforme allo stato di diritto, un trattamento giustificato. Io non sono un assolutista del diritto, non penso che dovremmo a livello normativo adottare una posizione assolutista. I diritti che sono di livello superiore, in questo caso rispetto a altre considerazioni, quali il benessere economico, però questo non significa che i diritti siano concetti assoluti. Ci sono situazioni in cui sarebbe preferibile ridurre i diritti perché i danni e gli attacchi al diritto che risulterebbero da un rifiuto di limitare altri diritti potrebbe essere ancora più pregiudizievole. Volontariamente non ho trattato questo punto, ma è l'idea del controllo della proporzionalità. Se dobbiamo inaugurare trattamenti speciali, devono essere giustificati attraverso principi normativi che aderiamo, diritti che possono, di fronte a diritti di livello più elevato, il diritto alla vita, a più
che ha sicuramente più valore del diritto di andare e venire liberamente o di diffondere le proprie opinioni, e questo è relativo alla dichiarazione dei diritti, ma non ci impedisce di creare una gerarchia di questi diritti. Questo che ho detto non ha niente di straordinario, ma ha sicuramente conseguenze importanti. Grazie. Un'ultima domanda. Eccola là, facciamo due, stringiamo che il tempo è finito. Prego. Monsieur Manin, comment peut-on... Professor Manin, come... Selon vous, comment on peut, secondo lei, come possiamo spiegare gli atti terroristici che sono stati commessi sul territorio francese, nonostante il fatto che ci fossero delle persone che se ne sono proprio, che l'hanno sottovalutate, queste che sono ormai nel governo? Non so cosa risponderle, non so cosa dirle. Non so cosa dirle, vedo le cose, ma queste informazioni, il modo in cui lavorano, in cui lavora l'intelligence, quello che è successo, l'organizzazione, so quello che sanno tutti, quello che si legge nei giornali, ma non so rispetto, cioè non so niente per quanto può riguardare le scienze sociali, so che sempre ci sono conseguenze nel modo in cui viene organizzato questo tipo di protezione, però non ho questi elementi. Ma io vorrei sapere qual è stata l'applicazione dello stato di eccezione in Francia in questi 2 anni, 1 anno e mezzo. Cioè, lo stato di eccezione, la dichiarazione dà delle possibilità che possono essere usate in modo moderato, in modo eccessivo, dipende. Qual è la tua valutazione su quello che è stato fatto? Come è stato usato lo stato di eccezione? Perché lì rientra anche un problema di indirizzo politico, di cultura poliziesca, eccetera, eccetera. Credo che qui abbiamo ormai fatto un certo bilancio di quello che è successo. Lo stato d'emergenza è stato utilizzato nelle prime settimane dopo la dichiarazione, poi che siano stati gli arresti domiciliari, le perquisizioni, il numero di azioni effettivamente realizzate appellandosi allo stato d'emergenza è diminuito. Questo è dovuto al fatto che parallelmente allo stato d'emergenza è cambiata anche l'approccio alla criminalità, le cose che erano state dichiarate dispositivi d'emergenza sono state incorporate alla legislazione normale, ordinaria, quindi in modo più conforme ai principi normativi che ho citato, quindi è stato sottoposto all'idea, al controllo dell'idea di proporzionalità dal Consiglio Costituzionale, quindi l'insieme della legislazione francese in realtà non è sottoposto a nessun tipo di etica, ma lo stato d'emergenza è stato sempre meno utilizzato, se ne è fatto sempre meno appello, perché molte misure sono state poi incorporate alla legislazione ordinaria. Sarò brevissimo. Volevo chiederle innanzitutto complimenti e grazie per il rigore e la precisione della lezione che ci ha fatto, professore. Le volevo chiedere una definizione sua di terrorismo. Se il Consiglio di sicurezza dell'ONU non è stato in grado di dare una sua definizione di terrorismo, mi piacerebbe sentire qual è la sua definizione di terrorismo. E in questa logica, se possono essere considerati atti di terrorismo nello stesso modo l'attentato di Nizza o l'attentato contro Charlie Hebdo. Non posso sostituire la mia autorità, quella del Consiglio delle Nazioni Unite, anche se lui è sicuramente sottoposto a vincoli interni a cui io come teorico non sono sottoposto, sono soggetto. Non trovo che ci siano difficoltà particolari tra i 2 elementi che ho indicato prima, cioè l'uso della violenza contro civili o non combattenti, primo elemento, e il secondo
quindi con un obiettivo, una dimensione di pubblicità per influenzare su pubblici più ampi. Queste sono le due caratteristiche del terrorismo, secondo me. Non dico che sia semplice, ma penso che non ci si debba attardare troppo sui dettagli. Questa combinazione di due elementi va mantenuta. Il primo elemento importante: il terrorismo è diverso dalle azioni di guerra o di insurrezione popolare. Esercitare violenza su non combattenti, su persone che non sono coinvolte nelle ostilità, non è un elemento minore, è il primo elemento. E poi il secondo, appunto, l'impatto sul pubblico più ampio. Poi, seconda domanda: se consideriamo che gli attentati di Nizza è terrorismo sicuramente, le due condizioni che ho appena dato si ritrovano, ovviamente, è inutile ritornarci sopra. L'attacco di civili non combattenti è evidente in questo caso, e poi l'aspetto anche mediatico. La Croisette, no, la Promenade des Anglais, confondevo Cannes con Nizza. A Nizza c'è la Promenade des Anglais, e quindi è un luogo assolutamente che si presta alla pubblicità, è un luogo simbolico, che dire di più, non ce ne sono altri. Bene, grazie a voi e grazie al professore.